Che dovevo? L'ho presa e l'ho appoggiata sul lavandino. Stava già pronta, senza mutande. Che ci sono pure rimasto un po' male perché a me le mutande bagnate mi fanno ingrifare. Gli ho fatta Cinzia, allarga ste cosce che te la licco da sotto a sopra come un cremino. Oh, mi si scioglieva in bocca. Quando volevo rippiacchiare mi dispiace. Mi sono fatto l'impacco di sorca da paura, oh. Mazza, è meglio del porno. Oh, erano 2 anni pure per lei, sai. Quando l'ho tirato fuori ci ha capito più un cazzo. Però poi ha fatto Da là mi hanno detto che gli da fare una sparata in televisione. La febbre a 39. Io l'ho saputo così. Ma da vede come smaniava. Gli ho dovuto attappare la bocca. È vero che gli hanno attaccato il telefono in faccia. Certi mozzichi alla mano mi ha massacrata. Eh? Sì, che a Gordanotte si sono cassati e ti hanno fatto venire. Perché se cagano sotto a sentire cose come stanno? Cioè, finché distrai. Che c'è che qua finché il vertice non cambia te voglia magna merda. Arreda, ammazza, Io quello che si Cardino l'ho sentito. Ma te Comunque ci manca ancora tutta la tua sparare la merda addosso alla società. Specie quest'anno che mi pare che Che insomma... te pare che oh? E dai, facciamo tutto il viaggio No, per no, farsi aspetta, discussioni, rischio. no? Aspetta, fallo ti. Ma come ne eravamo noi quelli da lineatura? E chi ha voluto la spaccatura dentro la curva, oh? E te eri il più incassato da tutti noi. E chi ha fatto il primo sciopero di striscioni? Sempre noi. Mo che volevamo farsi rimettere la museruola, non ho capito. Sono passati 2 anni a principe, non stiamo più a quei livelli. No, manco poco. Veniamo che pure quest'anno qualche soddisfazione se la potremo ancora levare. Dammi retta. C'era ride quello che va avanti che le soddisfazioni. Pareggio in casa e sconfitta fuori. Io ste soddisfazioni me ne sto par cazzo. Ogni anno pare che se compriamo sto mondo e quell'altro poi mandano in campo 4 straccia cazzi e continua a venire di meglio. È proprio questo che ci ha fatto vincere. Se lo siamo scordato. Quanta pippa ci si è fatta? Culo, abbiamo vinto solo per culo. Culo, oh, ma che sei a dire? Sto a dire che quello non voleva spendere la lira e si è ritrovato a comprare un campione per sbaglio. Almeno tra di noi ste cose dimosele. Me fai ride, No, sei te che mi ferite. Io t'ho lasciato che mica ragionavi così. 200 anni fa, principe. Ma vanno essere pure 2000, oh. Se vede che a te vi è proprio facile da rimagnarti quello che pensi. E te portai a spalla la gente. Che voti che sono traditori? Tu stai a dire da solo. Ciao Paolo, apri buono. Che ci sta a perdere tempo con quello? Tanto mo batterni e si metterti fa la ternana. Sei proprio un pezzo di merda, teschio. Ma sì, mi ha detto della ciccione. Ma vattene a far culo, va. Dimmi un po' che è sta storia. Ma mo che cazzo c'entra te? Allora? Che? Arete, ma è vero? Sì, va a lavorare a tarni e c'è canna. Ma che stai a dire? Oh, a me mi crolla al mondo. Io so 2 anni che ti sta presso con l'adesivo, mi avevi assicurato un futuro. Guarda, se te ne vai non te ci facciamo più entrare allo stadio. Io già t'avevo capito da una cifra a te. Ma raga, vabbè, pare che se poco era vero già avevo detto. Ma quella è mia madre che ti manda in giro queste cose, no? È stronzivo che ci credete. Insomma, allora non è vero. Allora a me spiego quando parlo. Meno male. Ma hai fatto pian corto. No, no, guarda che lo devi dichiaro. E ci rifai. Dillo forte, non ci vado, dillo! Non mi sta a cagare cazzo, principe. Guarda che quando ci avrà voglia di andare in pensione, state sicuri che ce lo saprà tutta la curva. Faccio un bello striscione listato a lutto con le mani mie. Che stronzo. Che si spaventano così, l'amici? Arede, ci ha fatto smartire. Feroce. Scusa lei. La biblioteca dello Smirzo. Ma che Bri? Spazzero. Che è? Tremutate cazzo! Ma senti io, ci sarà cascato un po' di simolino e prendo con te Sto cazzo, va, Smirzo, basta con ste pippe. Te devi fare una bella scopata. Sarebbe ora, sono 18 anni che non scopa. Vado a scoppiare sto pedicello. Ragazzi, il tuo sottone. Dica, portamolo da Aruscia. Ma buona Aruscia. Aruscia, quella che sei dalla stazione. Sì, dai, sei tua, te. Buono Smirzo, che molto famo Caruccio, quanto sei bello. Ammazza quanto sei figo, manco te dovessi sposare. Che palle con questi scherzi, Ma oh. chi ti ha detto che scherzavo? Guarda, che palle che sei, basta. Ma come, ma stai maledetto che ti ha fatto pure ma quando te l'ho detto, ma che Prima. Vedi, lo Smirzo si caga sotto. Che c'è paura di attaccare gli lights? Te preoccupare che te lo diamo noi il profilato. Un fila dentro lo davo, non lo ritrovo. Non diceva una lastra per ritrovare. Asmi, che c'è? Volete fare brutta figura? Casomai ce vengo io a dare il cazzo. Oh, mo mi state a rompere tutto il cazzo. No. Perché c'è pure il cazzo? Dai, tiralo fuori, fammo bene. Ti servono i piedi. Dai, facciamo tirarlo fuori. Ma piazzala che facciano mettere il cazzettino. Dai, su, fuori. Alla finita, no? È chiaro. Stai coglioni. Ma basta, ragazzi, la palle. Basta. Cazzo. Fermalo.
una scommessa! Ma scommessa da chi? Chi indovina quanto c'è l'accordo? C'ha il biglietto pagato! Centimetri! Magari! 2, 1, 0! Asmi, confessa, no, così vinci! Dai, acchiappato! Vai, piano vedieri, vai! Vai, capitone! Vai, tutti No, la ciccio, sta campana di mortacci, so che ti scoppia, la corruzione. Che sei incazzato da vita? Sei proprio stranito. Vabbè, raga, sedemo dopo, ciao. Ciao, ciao, padà. Allora, raga, io mi allungo. Come vedete se gli avanzava la cotoletta? lo sapevo io. Vabbè, va, ma li butto su. Vabbè, non abbiamo. Quando stava? Questo faccio il cuscino. Ma però sei morbido. Vediamo proprio domani. Buonanotte. Allungare, non mi Aia. Scopo. Cazzo di piede. Spegne la luce, va, mandala giù. Ma che è il deserto del Sahara? Il cappuccino e il cornetto! Non vedi l'erba, quanti ce n'è? Beh, fumavamo usata tutta, no? Ma capo, ma che è successo? C'è una interruzione sulla linea ferroviaria. E quando se ne parte? Non lo so. Ma noi siamo una partita, oh! Anch'io. Senta, scusi. Scusi, Non vedi? cosa le ho detto? Mi ha detto che c'è sta l'interruzione sulla linea ferroviaria. Ma almeno si sa quando si riparte. Non lo so, mi dispiace. È più di 3 ore che siamo qui. Ma lei va a Torino? No, a Genova. Che, vuole un biscotto? No, grazie. Tu prende, buono. Che bello, ha visto che ci arrivi! Dai, tu plighe le braccia! E date una mossa, su! Via qua, dai, torna! Io vado, Arrivederci. Arrivederci. Al volo! Guarda, te la gioco a pallone. Che hai fatto tiri? Lava la TV, vai Londra!
Dimmi cos'è che ci fa sentire amici anche se non ci conosciamo. Dimmi cos'è che ci fa sentire uniti anche se siamo lontani. Passa fuori! Non piace lo stesso! Che ci toglie il respiro, che ci parla. Vabbè, sei riuscito a riposarti un pochino? Ma che ce l'hai con me? Sì, la vedi i denti. Senti un po', ma l'altra sera il principe che ha fatto? Che si è fermato a dormire da lui? A dormire? Che vuoi sapere se no? Sì. Quello che ti posso dire è che finché sono andato a dormire io no. Pure. Mezzanotte sarà stata. Vattene a dormire un pochino. Ma che stai a dormire Nando? C'è niente da fare con voi proprio, siete recuperati. Forza! Oh! Principe, che ti è rimasto niente da bere? È venuta una sera. Si dormi, ne la senti. Stavo a far conto. Con queste quante gli volevo so che siete insieme? Che ne so. Calcola quelle che hai visto te e levane due per l'anni che sono stato dentro. Comunque, Pri, se non sono più venuto a trovarti, non devi dire che mi sono scordato e che non me ne frega più un cazzo da te. Questo non lo devi dire. No. No, perché se volevo sapere era proprio Cinzia che mi diceva mo c'è Anna che sta male, poi quando sta meglio te lo dico ce vai. Mi fa piacere. Com'è che la Cinzia ti faceva questi discorsi? Perché noi abbiamo fatto come dei progetti. Di scopare. Avevamo pensato che si poteva andare via insieme. Quando fraterni. Non si può trovare lavoro. È una storia diversa dalla vostra vita. A te quanto ti ha fatto aspettare prima di far solo mettere al culo? A me invece sono voluti solo 2 mesi. Ma che senti? Sto di che può essere pure giusto spartirsi le donne tra amici. Gianna, te la ricordi? Quella sono io che ti ho fregato a te. E quanto te ci sei incazzato. Poi te la sei rifregata a te, se la siamo fregata insieme. Che cazzo te paragoni? Quella era una troia. Più decenzia. Mo te stai a dire così perché stai a rosicare. Io sto a rosicare che te il numero mio ce lo sapevi e da farmi una telefonata non ti costava un cazzo. 2 ce lo sapevo benissimo che te la scopavi, stronzo. Non è la cosa che scopare. Non mi dici che tutto sto tempo l'hai tenuta a stecchetto. Beh, poraccia. Ecco perché l'ho trovata così avvelenata. Ma che te stai inventando? Ma manco un pompino, manco uno piccolo Ti ho detto falla finita. Ti stai a fare tutto rosso però, eh? Allora un pompinetto sì. Parla piano, stronzo. Ma che c'è vorresti rifornare la voce da voi? Apri e falla finita che mi sto incazzando. Guarda che prima che arrivassi io c'era la fila per farsi fare i bocchini da Cinzia. Era meglio se non me lo dicevi. Ah, Fabio, la palla! Oh, che sta a fare qui? Vieni, no? Si sono menati. Questo ce lascia qua! Non ti preoccupare, dai. Dai, corremo, dai! Dai un po'! Andiamo! Corri, Dai. corri, che chiude tutto!